Impegno prestigioso quello che si gioca sul sintetico del Sorbello Stadium di Visconte nella 21esima giornata del campionato Under 17 Elite. Il Fair Play Messina ospita il Catania. Per i messinesi è l'occasione giusta per cercare un risultato positivo dopo la sconfitta per 2-1 maturata contro il Real Catania. Sul fronte etneo successo pirotecnico nello scorso weekend grazie al 3-2 sulla Real Trinagra per la formazione fuori classifica che si presenta a strisce verticali rosse e azzurre, completo bianco-nero per la compagine griffata J Academy. Prima occasione di marca catanese al settimo tiro dalla lunga distanza di Egitto, per poco Lembo Luscari non si fa trovare impreparato. Al nono arriva il vantaggio etneo, Castorina duetta con Egitto e poi batte Lembo Luscari per il vantaggio del Catania, un tocco morbido che si deposita in fondo al sacco. Al 20esimo ancora Egitto per Maurici, palla al numero 11 che però calcia fuori con il mancino. Al 27esimo sempre e solo Catania ad attaccare, punizione messa fuori, la sfera arriva a Castorina, Lembo Luscari risponde presente al tentativo accartocciandosi sul pallone. Al 40esimo batte un colpo da Fair Play Messina dell'Edera per Foscolo che si può involare sull'auto destro, prova con il diagonale che si spegne sull'esterno della rete. Termina la prima frazione di gioco sul parziale di 1-0 in favore del Catania, decide sin qui la rete di Castorina. Inizia con un triplo cambio dentro Tutino, Cutrone e Panteoro. Al 47esimo la difesa rossa-azzurra si fa male da solo e ne approfitta Foscolo che fa 1-1 per la Fair Play Messina. Ci mette appena 3 minuti il Catania per rimettere il muso avanti. Vaccaro col mancino segna una gran rete sul quale nulla può Lembo Luscari. Eurogol a Sorbello Stadium da parte di Vaccaro, dentro anche Brancato e Galipò. All'ora di gioco tocca a Niutta. 5 minuti più tardi palla lunga per Egitto che va a calciare, ma il neo entrato Pintaldi risponde presente in uscita bassa. Al 70esimo tiro cross di Tutino, ma risponde presente l'estremo difensore etneo. 6 minuti più tardi torna a offendere il Catania, cross per Zinna, coordinazione perfetta ma la palla non inquadra il bersaglio grosso. A 5 minuti dal termine l'ultima occasione ancora di marca rossa-azzurra, palla per Egitto che calcia, para Pintaldi, l'azione continua, Castorina calcia, Raneri riesce a levare le castagne dal fuoco per la Fair Play Messina. Termina così la sfida del Sorbello Stadium, il Catania si impone per 2-1 sulla Fair Play Messina. Un saluto allora amici appassionati, appuntamento come al solito alla prossima.